vicino, abbiamo una zona che parla, abbiamo una zona che parla e abbiamo una zona che parla. Escludiamo adesso, come fanno i buddisti, il viso, perché i buddisti ti guardano proprio negli occhi come cultura e capiscono dagli occhi tantissimo. Escludiamo questo che si fa nello Shaolin, teniamo il taoismo che invece dice no, non ti guardo, io guardo la tua aura, quindi non sto guardando Eugenia proprio negli occhi, ma sto guardando la sua aura. Adesso facciamo i taoisti, perché il buddismo entra in qualcosa che non ha più a che fare solo col corpo ma con lo spirito. Se ti guardo proprio negli occhi fisso, entri in uno scambio di persone, invece se guardo la tua aura è come se fosse un animale. Non so se avete visto che i gatti ti guardano sia la faccia, ma guardano anche intorno a te, non so se avete visto. Lui è capace di guardare lì il gatto e ti sta guardando, ma non guarda proprio te, guarda lì. Ecco, facciamo i taoisti. Guardiamo, ma non proprio negli occhi, guardiamo l'intera persona. Proviamo a farlo fra noi, guardare l'intera persona. Dopo che ci si fissa un po' sugli occhi, che è naturale che lo facciamo, cerchiamo di guardare tutta la persona. Questo è abbastanza importante perché i gatti non sono scemi, perché questa ora, prima di passare alla spiegazione, facciamo ancora. Adesso, ogni volta che guardiamo uno di noi, guardiamo leggermente spostato su un angolo, cioè guardo Vittorio, ma non lo guardo esattamente nel viso, lo guardo leggermente spostato, pur vedendolo tutto. Guardo, ti chiami? Max. Max, ti guardo leggermente spostato, pur guardando di tutto. E così via. Quindi spostiamo leggermente a destra, leggermente a sinistra, come fanno i felini lo fanno molto. Questo guardare con la vista periferica si dice. Sto guardare la persona, quindi il mio interesse è Max, ma non lo sto guardando bene, lo sto guardando con la vista periferica. Cosa avete notato? Cosa avete notato da questo secondo esercizio? Cambia qualcosa fra guardare la persona e guardare con la vista periferica? Sto guardando Max con la vista periferica. Sto guardando Luigi con la vista periferica. È come se guardo altrove, ma l'attenzione è Luigi. Sto guardando Eugenia, ma con la vista periferica. A parte chi subisce questo sguardo. Quando lo fate voi, cosa notate? Io almeno non sono catturato. In che senso? Non spiega che Nel senso che magari se mi fisso a guardarti a te potrei anche essere catturato da qualcosa di tuo, anche solo un particolare della maglietta. Se invece fisso un punto e te sei nella cornice, non mi disturbi l'attenzione. Che storia. Comunque le tue intenzioni sono definite. Le tue intenzioni? Sono indefinite. È più definito se mi guardo negli occhi. È vero, grazie. Catturato, le mie intenzioni sono indefinite. Infatti li cerco. Cosa? Lo cerco lo sguardo, se mi guardo negli occhi, istintivamente lo cerco. Sì. Interessantissimo. Altre cose? A me sembra guardando un punto, pensando più al periferico, mi accorgo di te, ma mi accorgo anche di lei, ho una visione un po' più larga. Che bello, grande. Pensate, se fossimo astronomi. Poi passi in primo piano. Cosa? Passi anche in primo piano. Passi più in primo piano. Ah, ok. Come... rispetto alla fotografia anche quello che ho detto te, cioè la fotografia di quello che ti circonda, tu passi anche in primo piano. Ok. Come se risaltassi di più. Esatto, di più. Ecco, questo qui parliamo. Quando guardiamo al microscopio, o quando guardiamo al telescopio, quando una cosa è al limite della visibilità, devi contare delle stelle ma non riesci a vederle se le guardi bene. Un modo di vederle meglio è non guardarle direttamente e le vedi meglio. Come? È un fenomeno proprio della vista. Per noi cosa vuol dire? Che se veramente c'è pericolo e io non ti guardo più così negli occhi, ma guardo lì e sono molto attento a te,
neurologicamente se tu muovi un piede io lo vedo prima che guardarti negli occhi. Non so se mi spiego. Dal momento che vedo più stelle, se io guardo lì e sto molto attento a Eugenia, lei qualsiasi cosa muove io la vedo anche se la guardo direttamente. La vista periferica è molto sensibile, si vede con le stelle, si vede tantissimo, e col microscopio si vede tantissimo. Quindi il consiglio taoista di non guardare il tuo problema, ma di la mucca, la tigre di oggi, ma di guardo Vittorio, è come se guardassi l'intero corpo suo con molta attenzione, però non lo sto guardando direttamente. Wow, se muovo un piede lo vedo. In più, una cosa che io ho notato adesso con voi, se guardo Luigi vengo catturato dallo sguardo, come dici tu. Se invece guardo così vedo l'intero tuo corpo cosa mi dice, cioè cosa mi sta dicendo il corpo, non solo gli occhi, no? Non solo interessante, importante. Wow, bello. E poi è la stessa vista del tiro con l'arco, o no? Hai detto bene, è la stessa vista del tiro istintivo che fa 100. Cacchio. Allora, sono qui con la carabina, la balestra, chiudo un occhio, devo mettere in asse perfettamente i parametri che ho, non c'è niente di istintivo, ho solo la mano ferma, ho solo il controllo del respiro, perché ogni volta che respiro con la carabina alzo leggermente la carabina, che non so se mi spiego, quindi proprio il controllo del respiro, non c'è istintivo, tutta tecnica. E faccio 100. Poi tengo gli occhi aperti tutti e due, non li chiudo neanche più. Guardo il problema, tendo l'arco con gli occhi ancora aperti, tiro, faccio 100. Che cosa ho usato? Non certo il prendere la mira con un occhio, e fa 100 lo stesso. Wow. Per il movimento, per le cose in movimento, è molto meglio gli occhi aperti, non avete tempo di chiudere, gli occhi aperti e tiri. Prendi la mira, esce dal movimento un casino, ti cambi i parametri. Il tiro antico, tradizionale, con gli occhi aperti, non c'è nessun occhio che prende la mira. In realtà non è così. Chi tira lo sa, c'è l'occhio killer, eccetera, però tu non lo fai coscientemente, hai gli occhi aperti. Uno prende la mira, l'occhio dominante, e l'altro percepisce la distanza. Una cosa così complessa lo fate senza sapere. Quindi non è poco. Se chiudo un occhio entro nel mondo della ragione, entro nel mondo del prendere la mira. Finito, appunto. Il potere della vista periferica, esatto, è la stessa cosa del tiro istintivo. Proprio così. Tosto. Dicevamo, 3 livelli di comunicazione, escludiamo lo sguardo. Taoista, buddista, molto interessante queste cose degli occhi, lo escludiamo. If you may subscribe to my channel, I'd be glad.